Ciao a tutti, allora oggi vorrei tornare su quello che ho detto nel primo video a proposito del suono di una lettera a seconda se questa lettera si trova da sola o è all'interno di una parola. Nell'esempio fatto per l'alfabeto, per la lettera B, tanto per dirne una, io ho detto B di banana. Si nota già la differenza del suono tra B come singola lettera e B della B all'interno della parola banana. Questo principio vale naturalmente anche per molte altre lettere dell'alfabeto, perché se pronunciamo la singola lettera come N, M o T, P, il suono è diverso da quello che emettiamo quando pronunciamo quella singola lettera, ad esempio N, nave, M, margherita, T, tavolo, P, palla. Il suono è evidentemente diverso da quello che viene emesso quando pronunciamo quelle lettere, quelle stesse lettere, all'interno della parola. E questo principio non va confuso con quello che ho detto a proposito della lettera C e della lettera G, perché quelle due lettere modificano il suono a seconda della vocale che precedono. Io ho detto avremo C di ciliegia e C di carta proprio per questo motivo. E allo stesso modo abbiamo G di giallo e G di gatto, e questo è molto importante. Hi, this is Stefano, and starting today I would like to give you explanation and hints to learn Italian language. In my first video I was talking about the alphabet, the Italian alphabet, and the different sound which letters have depending if we pronounce the letter itself or if we pronounce the letter inside a word. So in the alphabet I mentioned the letter B like banana, and you probably can see the difference if I pronounce B in the Italian way, B-E, or if I pronounce B inside the word banana. The sound is B in the Italian way, and the word is banana. This principle applies to many other letters in the alphabet, like M, M, N, N. So I don't say Nave, but I say nave, because the sound is different. The same principle applies to letter T, P. So I don't say diavolo, but I say tavolo. I don't say pialla, but I say palla. And this is important, and it has not to mislead you, because there are two letters, the letter C and the letter G, which have a different principle, which follow a different rule. The pronunciation is different according to the vowel that they precede. So if I say C di ciliegia,
the sound is different if I say K di carta. So in the first case I said C, or to say better, C, like ciliegia, cherry, and I said C, or to say better, K, like carta, that is paper. So this is very important, and I hope you can keep this in your mind for future. So long for today. Allora, come avrete notato, quando io ho iniziato il video mi sono presentato, ho detto ciao, io sono Stefano. Questo è soltanto uno dei modi per presentarsi. Ce ne sono due altrettanto semplici e altrettanto comuni. Io posso dire infatti io sono Stefano, oppure mi chiamo Stefano, oppure il mio nome è Stefano. Quelli che ho appena indicato sono i modi più comuni e più semplici per presentarsi, e io punto sulla semplicità, però spero anche che, ascoltando la mia voce, iniziate a riconoscere qualche parola. Ovviamente alle parole e al loro significato sarà dato spazio nelle prossime occasioni, nei prossimi video, e per i prossimi video ci sarà anche chi mi aiuta, cioè mia moglie che è indonesiana, e potrà dire la sua per l'esperienza che ha avuto nell'imparare la lingua italiana. Per oggi vi saluto e vi aspetto per il prossimo video. Ciao! Well, today I also would like to add the way we introduce ourselves in Italian language. In Italian, that is very easy, and there are three popular ways. That is, sono Stefano, mi chiamo Stefano, il mio nome è Stefano. Well, in English it sounds like, this is Stefano, my name is Stefano, they call me Stefano. I think that you can easily see the correspondence of these three ways to introduce yourself. And as I said, just a little help in this first video in English. So I hope to see you again in my next video, where I will be talking about other topics. Thank you. Bye.